perciò dovrei fare il cantante. Senti, non è mai troppo tardi. Ah, non è mai troppo tardi. Nella vita è vero, de sante parole, che dice che non è mai troppo tardi. Ma io chi sta lei a contare? Chi sta ora va a conto? Ah, poi non si scorda niente, oh. E certo che non mi scordo niente, e certo che non mi scordo niente. Io, da bambino, volevo fare il cantante quando ero ragazzino. E io per non ci fare sapere niente a Ida, a chi sta, alla mamma della regina dei gay. E vive per i gay. E vive i gay. Per non ci fare sapere niente, sapete che avevo fatto con i soldi che mi davano loro? Io me ne sono andata a scuola di canto perché volevo fare il cantante. Io maestro mi disse che ero uno dei più bravi di tutti. Tanto che è arrivato a Catania, era nel 1972, non me lo posso scordare, agosto, è arrivato a Catania Una voce per Sanremo, presentava Mike Bongiorno con Sabina Ciuffini. Un maestro mi ci mandava a mia. A disgrazia, perché poi quando ci mette la disgrazia no mezzo, non mosse che ci chiamavamo sua cucina, che aveva la sua figlia che cantava Margarita, ci disse, ci senti che ci sono i cantarini nella piazza, che fai ci vieni, i datti di palla spuntavo. Ma è che buongiorno meschino, non arrivava a dire, signori e signori, con la canzone Pensami, canta Lucianeddo Condorelli. O tempo che chiamano palco, chi sta sghida come un furetto, a chiana sopra palco, piglia a Mike Bongiorno e obbia dopo palcoscenico, a Sabine Ciuffina, pigliavo pagone stava a un'ora, a mia una perata che mi rese, mi fece arrivare a mezzo pubblico, un pubblico che cominciava a ridere e a fischiare, a mia mi arrivava la faccia intera, che me la per raccogliere con il cucchiaino, arrivava a casa, che c'entro, non riuscirà a stanza per mesi dell'affronto, però sono contento. Perché nel frattempo la stavano attaccando e ci fece una multa che la papavare, pizziana papavare multa. A così si impara. Gli va bene, Maccio, oggi potremo riparare. Io già hai un'angugnatura. A qua sopra c'è il maestro di canto. Ma che bello, suona da chitarra che pare non sa chi, muscoloso. Tutta che ti atterò, che è troppo bello, canta che è un signolo. Ah, ma c'acchiamo io. Ah, chiamici io. Ah, chiamici, lo pare. Subito. Ciao parici. Chi sta è una pazza? Questa è una pazza. Chi sta io una mamma per scoprire di qui. Ida e il suo mondo gay. La moglie dice al marito: caro, ma tu mi sogni mai? E il marito risponde: ma chi si pazza? Ma lo spiego sempre prima. Pensate che sia nervoso perché bevo troppi caffè? No, signori miei, oggi apprendi l'arte e mettila da parte. Là, inquadra, vi voglio fare, e a me devi inquadrare, chi inquadra? A me, oggi vi voglio offrire un... Pensavate che me l'avrei buttato addosso, signori miei? Signori miei, oggi apprendi l'arte e mettila da parte, vi stupiremo, lo sai che mi stupiremo, fai sì così, fai sì con la telecamera, ti stupiremo, ti abbiamo mai deluso fino ad oggi, fai no con la telecamera, fai bravo, chi la prende questa tazzina prima che la... Venite qua, beveto qua, allora, andiamo subito al primo qua, signori miei, qui siamo su colei che dipinge le stelle, smetti un attimo, vedete, inquadra, questa qua, la inquadra qua. Non è l'agopuntura e nemmeno la pennellopuntura, no! Allora, fai vedere cosa fai. Signori miei, quando un quadro è fatto con la testa, non può non piacerti, vieni con me. Allora, primo quadro. Voi pensate che questa sia una pupilla o l'occhio di chi ci vigila? No, signori miei. Il titolo di l'autore va oltre, lo capisci che va oltre. Allora, l'autore era un grandissimo,
Questa è una palla da biliardo. È una palla da biliardo. La vedete che quando si gioca a stecca è la palla da biliardo. E sapete che numero è? Questa è la numero occhio. La numero occhio! Lo capisci? Che si è inventato la numero occhio! Sta dormendo il bambino, non lo possiamo svegliare. Allora andiamo alla numero occhio. La vedi la numero occhio? Che ti fa? Ma andiamo, signori miei. Vieni qua. Vieni che ti devo dire il prezzo. Secondo te qual è il prezzo? Non ho il collo alto. Abbassati che io ti devo dominare. Il prezzo. 21.000 euro. E gli dico, occhio al prezzo. Allora, qua, questa e questa qua la scopriremo fra un po'. Nel frattempo andiamo da colei che dipinge con... Allora, questa è un'altra opera d'arte, no? Bambino che dorme, Anna Catella. Anna Catella mi sta venduto! L'abbiamo venduto, signori miei. L'abbiamo venduto, mi hanno alzato la mano. Vieni. Mi hanno alzato la mano in segno di venduto. Quando mi alzeranno le mani sarà diverso. Allora, adesso è l'opera d'arte, signori, ve la scopro? Io ve la scopro, signori miei. Scopriamo l'opera d'arte. Eccola qua. Eccola qua. Signori miei, l'opera d'arte si intitola Sciampista. Signori miei, io ora vi dico una cosa, lui è a casa, no? E con un'opera d'arte così, vi viene male a farvi lo shampoo, vi viene male a farvi la piega, avete l'opera d'arte. 101.000 euro più le spese di spedizione, ma se comprate, che avete comprato quello, comprate anche questa, vi regaliamo tutto, no? E risparmi i soldi del parrucchiere. Guarda come sono io. Pensa se avessi quest'opera d'arte a casa, come sarei. Pensalo. Mi siedo là e mi faccio la piega. Ma andiamo all'estemporanea fatta con la testa. Signori miei, l'estemporanea fatta con la testa che dobbiamo chiudere. L'ultima pennellata, grazie. Signori, questo ve lo do un prezzo a fare. Ve lo do un prezzo a fare, questo l'ha dipinto in verticale. È sempre il nostro chiodo fisso, signori miei. Chiodo fisso che deve entrare prima o poi nelle vostre case. Perché le telefonate arrivano, io le sento. E adesso chiudiamo con l'opera d'arte, quando la scultura è anche colore. Non è solo piega, signori miei, ma è men che non si dica. Noi di Prendi l'Arte e mettila da parte, con i nostri prezzi vi facciamo biondi. Ciao! Ma non si fa un shampoo, ci metti l'acqua ossigenata. Te l'ho detto, tambi tempo che ti percio. Anna Maria. L'estate, troppa natura, le zanzare, ma quanto mi sediano le zanzare, che io, se mai incontrerò il nostro creatore, una cosa ci dico, una domanda semplice, gli dirò, le zanzare, ma perché d'estate? Le zanzare non possono campare in inverno, che noi in inverno abbiamo le porte chiuse, il piumone, il pigiama pesante e i zanzari non sanno dove mordere. D'inverno è bella la zanzara, così ne fotti, ma d'estate la zanzara è camorriosa, le tende non bastano e poi io dormo nudo. E la zanzara lo sa benissimo dove andare a mozzicare sta gran... La zanzara, besittia. Scusi, 10 verticale. 10 verticale, sì. Famoso giornalista bergamasco. Marco Treviglio. Giussi, in onda. Buonasera a tutti e benvenuti a una nuova puntata di Qui e Quo a Quark. La ringhiera è una cagna feroce? Le galline terrorizzate fanno le uova alla shock? Ma soprattutto l'anice e il buchice del culice? Questa sera altro e ancora a Qui Quo Quark. Ma se l'amore è cieco, l'oculista è impotente?
Sapevate quando a Gesù vennero i primi sospetti su Giuda? Quando durante una tombola lui disse 33 e Giuda, gli anni di Cristo! Questo ed altro ancora questa sera a Qui Quo Quark. Ma gestante è participio presente o preservativo imperfetto? Questo ed altro ancora questa sera a Qui Quo Quark. Ma nella nostra rubrica anche tanti servizi. Linea al nostro inviato. Grazie Giussi per avermi dato la linea. Mi trovo con un professore che rivoluzionerà sicuramente il mondo della dieta, il professore Paolo Giansecco. Ci spiegherà delle cose formidabili per tutte le persone che hanno bisogno di dimagrire. Professore, ci spieghi. Sì, buonasera Nando, grazie per... Ma quanti anni, scusi, quanti anni ha studiato questo prototipo? 37 anni che studio, 37 anni per mettere a posto questa nuova tecnologia, una tecnologia che permetterà a tutte le persone di dimagrire proprio in pochissimo, cioè basta con queste diete lunghe, non c'è più bisogno di fare sacrifici, di non mangiare, di fare palestra, basta. Basta, avete capito bene! Un sistema innovativo, una macchina che in soli 2-3 minuti al massimo può farvi perdere fino a 15 kg in 2 minuti. Avete capito? In 2-3 minuti. Sì, esatto. Ma se volete possiamo fare un esperimento anche in diretta. E per noi solo in esclusiva, per Qui Quo Quark. Esatto. Vi porto nell'altra stanza dove c'è questa macchina che è ancora chiaramente un prototipo, ma già funziona benissimo. 15 kg in 2 minuti. No? Seguiteci. Dai Omar, andiamo. Allora, come dicevo, siamo qui davanti a un prototipo di questa macchina fantastica. È un prototipo, ma già funziona bene. Infatti abbiamo la cavia, se può venire la cavia gentilmente, adesso vedrete che in giro di qualche minuto, ecco, questo signore qua, prego, si accomodi, prego. Ecco, lei quanto pesa? 130 kg. 130 kg. 30 kg. Prego, si accomodi un attimo, perfetto, così, ok? Va bene, adesso contiamo un attimo, stacchiamo un attimo perché ci vorrà il tempo di azionare. Ecco, azioniamo, ecco qua. Apriamo. Funziona, guardate, funziona. Professore, ma questo macchinario è sorprendente. Ma perché non mettete subito in commercio questa invenzione? Perché ancora c'è qualche problema. Ma ci faccia capire, qual è il problema? Tutti i chili che perdono loro, riprendo io. A voi linea allo studio. Grazie per avermi seguito anche in questa nuova puntata di Qui Quo Quark. Alla prossima!